tena, tena buono bravi giusto buono vai forza forza buona dietro uno Fabio vai dietro vai dietro Fabio uno avanti Alex viene avanti buono forza buono bene il muro si bravo Fabio vai Jacopo tira buccia co e dai manca poco ragazzi bravo Jacopo giusto vai bella Lorenzo bravo lui bravi bravi ragazzi complimenti bella partita bravi bella partita madonna è qui bravi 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 bravi